Stivali Astuccio Mostrare Libro Libro Topo Bagnato Bagnato Fermare Fermare Fiore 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 Mnipote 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 Stivali Stivali Astuccio Astuccio Mnipote Mnipote Topo Bagnato Bagnato Fermare Fiore Nipote Nuvoloso Pompiere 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 Patata Giù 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 Pompiere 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 Grido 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 Pompiere Dentista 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 Famiglia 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 Pompiere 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 Sopra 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 Pompiere Cucciolo Cucciolo Pompiere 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 Grido Grido Dentista Dentista Famiglia Famiglia Sicuro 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 Sedersi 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 Restare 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 Tenere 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 Costoso Costoso Parlare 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 figlio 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 vedere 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 orso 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 punto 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 sicuro sicuro sedersi sedersi restare restare tenere costoso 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 parlare parlare figlio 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 vedere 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 orso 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 punto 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 avere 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 molto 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 basso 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 ascolta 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 borsa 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 piedi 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 cena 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 Pepe Uccidere Dipingere Avere Molto Molto Basso Ascolta Ascolta Borsa Piede Piede Cena Cena Pepe Pepe Uccidere Uccidere Dipingere Dipingere Aula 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 Dente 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 Matita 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 Medico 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 Calzini Mangiare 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 Presto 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 Viola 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 magro dente catturare matita medico calzini mangiare presto viola viola serpente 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 interruttore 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 ginocchio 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 bella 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 orecchio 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 attraverso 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 amaro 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 spingere spingere correre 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 blu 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 serpente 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 interruttore interruttore ginocchio ginocchio bella bella orecchio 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 attraverso attraverso amaro amaro spingere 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 Correre Correre Blu Blu Saltare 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 A A A A Uso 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 Caldo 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 Poliziotto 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 Latte latte bere bere asciutto asciutto uovo uovo gomma per cancellare gomma per cancellare saltare saltare a a uovo uovo caldo caldo poliziotto poliziotto latte latte bere bere asciutto asciutto uovo uovo gomma per cancellare gomma per cancellare conservare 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 arretrato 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 brutto dito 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 piangere piangere debole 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 salato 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 in giro in giro in giro freddo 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 conservare freddo conservare arretrato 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 brutto brutto dito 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 Piangere Debole Debole Piatto Salato Salato In giro In giro Freddo Freddo Chiedere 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 Leone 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 Pieno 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 Guarda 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 Genitori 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 Volpe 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 Rosso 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 Seguire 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 Napoli Forse Paolo Ma Seguire Eclate Seguire Signore U Leone. Leone. Pieno. Pieno. Guarda. Guarda. Genitori. Genitori. Volpe. Volpe. Rosso. Rosso. Seguire. Seguire. Bocca. Bocca. Verde. Verde. Squillare. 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 Prendere. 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 Cane. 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 Figlia. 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 Gonna. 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 Male. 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 Crescere. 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 Visita. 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 Perdere. Perdere. perdere perdere sempre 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 squillare squillare prendere prendere cane cane figlia figlia gonna gonna male male crescere crescere visita visita perdere perdere sempre sempre formica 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 giocare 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 padre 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 lungo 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 ODIARE GUIDARE GUIDARE MAROMELLATA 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 PIACE PIACE SCUSA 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 POSTA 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 FORMICA FORMICA GIOCARE GIOCARE PADRE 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 LUNGO LUNGO ODIARE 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 GUIDARE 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 MAROMELLATA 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 PIACE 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 SCUSA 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 POSTA POSTA FRA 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 CHIAMATA VECCHIO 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 CALCIO RU CALCIO CALIZE SENSACIONE SENSACIONE sensazione preoccupazione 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 abiti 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 corpo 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 giacca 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 giovane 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 chiamata vecchio vecchio calcio calcio sensazione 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 preoccupazione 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 abiti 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 corpo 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 giacca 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 giovane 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 acquistare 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 Pollo. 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 Hanaterà. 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 Arrivo. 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 Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Bellissimo. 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 Facile. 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 Difficile. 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 Infornare. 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 Solo. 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 Acquistare. Acquistare. Pollo. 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 Hanaterà. Hanaterà. Arrivo. Arrivo. L'esport. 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 Bellissimo. Bellissimo. Facile. Facile. Difficile. Difficile. Infornare. Infornare. Solo. Solo. Bisogno. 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 Taglio. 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 Inviare. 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 Manzo. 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 Elefante. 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 Malato. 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 Piccolo. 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 Ventoso. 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 Orologio. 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 Appena. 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 Bisogno. Bisogno. Taglio. Taglio. Inviare. Inviare. Manzo. Manzo. Elefante. Elefante. Malato. Malato. Piccolo. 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 Ventoso. Ventoso. Orologio. Orologio. Appena. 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 Insieme. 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 Pagare. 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 Sedia. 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 Sia. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Notare. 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 Bicicicletta. Bicicletta. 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 Contento Gatto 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 Triste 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 Insieme Insieme Pagare Pagare Sedia Sedia Zia Zia Fornitura scolastica Fornitura scolastica Notare Notare Bicicletta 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 Contento Contento Gatto Gatto Triste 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 Autunno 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 Acqua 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 Cucina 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 Porta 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 Mettere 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Collo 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 Scrivi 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 Pane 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 Stomaco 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 Autunno Autunno Acqua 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 Cucina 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 Porta Porta Cucina Mettere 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 Tutti e due Tutti e due Collo Collo Scrivi Scrivi Pane Pane Stomaco Veloce Dormire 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 Stare in piedi Stare in piedi Dormire Stare in piedi Stare in piedi Dolce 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 forbici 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 cibo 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 sandwich sandwich pulito pulito pantaloni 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 verdura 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 veloce veloce dormire dormire stare in piedi stare in piedi dolce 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 forbici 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 cibo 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 Pulito Pulito Pantaloni Pantaloni Verdura Verdura Trova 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 Bollire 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 Sognare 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico dito del piede dito del piede spiacente pollice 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 contare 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 prima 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 trova bollire bollire sognare sognare tempo meteorologico tempo meteorologico mano mano dito del piede dito del piede spiacente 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 pollice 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 contare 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 prima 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 giallo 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 il mare cast occhio danza impostato impostato modificare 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 partire partire maiale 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 risposta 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 giallo giallo animale animale occhio occhio soffio danza danza modificare impostato impostato modificare modificare partire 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 maiale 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 risposta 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 povero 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 presente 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 Prima colazione Corto Capire Camicia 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 Viso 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 Riposo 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 Cavallo Cavallo Povero Povero Presente Presente Prima colazione Prima colazione Prima colazione Corto Corto Capire Capire Transporte Ambrosio onas passé Andere Camicia riposo tirare ricco ricco dietro a marrone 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 pranzo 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 arrabbiato arrabbiato invitare invitare disegnare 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 forchetta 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 venire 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 tirare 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 ricco ricco marrone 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 grigio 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 adesso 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 dare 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 caramella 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 zio assente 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 incontrare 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 zucchero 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 coniglio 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 grigio grigio di di adesso adesso dare dare caramella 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 zio zio assente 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 incontrare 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 zucchero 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 coniglio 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 cappello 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 lavaggio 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 madre colore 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 ottenere ottenere finire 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 trasportare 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 dire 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 aperto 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 vivere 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 cappello lavaggio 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 madre madre colore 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 ottenere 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 finire finire pizzas trus colore locali dire aperto vivere vivere parimento passaggio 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 può essere può essere può essere può essere nonno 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 vicino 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 dispessore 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 INSEGNANTE GRANDE DOVE LIETO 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 POVIMENTO POVIMENTO PASSAGGIO PASSAGGIO PUO ESSERE PUO ESSERE NONNO NONNO VICINO VICINO DISPESSORE DISPESSORE INSEGNANTE INSEGNANTE GRANDE GRANDE DOVE DOVE LIETO LIETO RANA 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 PROVARE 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 RACCOGLIERE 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 nel scrivania speranza alto volere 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 rana provare provare dado raccogliere raccogliere tacquino nel nel scrivania scrivania speranza speranza alto alto volere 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 arrendere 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 gomito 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 conoscere conoscere volare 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 mai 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 aiuto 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 tritare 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere, camminare, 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 rendere, rendere, gamba, gamba, gomito, gomito, conoscere, conoscere, volare, volare, mai, mai, aiuto, aiuto, tritare, tritare, sorriso, sorridere, sorriso, sorridere, camminare, camminare, vendere, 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 affamato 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 riso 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 friggere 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 riso molto riso bel riso per riso rich Il giro. Il giro. Il giro. Pensare. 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 Braccio. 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 Abbastanza. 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 Abbastanza Colla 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 Vendere Vendere Affamato Affamato Riso Riso Friggere Friggere All'uno All'uno Il giro Il giro Pensare Pensare Braccio Braccio Abbastanza Abbastanza Colla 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 Presto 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 Ted Leggere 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 Tigre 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 Raccontare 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 Godere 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 Panna volo Panna volo Panna volo Panna volo Lode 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 Ridere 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 Amore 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 Cravatta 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 Leggere Tigre Raccontare Godere Godere Pallavolo Pallavolo Lode Lode Ridere Amore Amore Cravatta Cravatta Nero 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Coltello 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Simpatico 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 naso lavoro fare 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 spalla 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 nero nero insegnare insegnare dai un'occhiata dai un'occhiata coltello coltello a buon mercato a buon mercato simpatico simpatico naso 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 lavoro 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 fare fare spalla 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 il petto toccare assetato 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 aspro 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 sporco sporco quando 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 righello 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 maiale maiale infermiera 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 ancora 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 il petto il petto capito toccare toccare assetato assetato Aspro Aspro Sporco Sporco Quando Quando Righello Maiale Infermiera Infermiera Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Delfino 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 Imparare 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 Studia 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 Su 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 Pesce pesce lento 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 cantare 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 grazie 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 sentire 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 prendere in prestito prendere in prestito delfino delfino imparare imparare studia studia su su pesce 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 lento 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 sentire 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 capra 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 turno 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 aspettare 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 rompere spazzola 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 sterile spazzola spazzola tap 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 berretto destra destra mucca mucca capra capra rompere spazzola spazzola forte forte scarpe scarpe berretto berretto destra destra mucca morire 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 inizio dopo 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 gesso gesso indietro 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 cucinare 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 amico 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 lezione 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 mossa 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 bene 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 morire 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 inizio inizio dopo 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 gesso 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 indietro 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 cucinare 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 amico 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 lezione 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 mossa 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 bene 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 l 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